Amici Furlans, bentornati sul canale YouTube di Patria Furlane. Ho ti appena spunto di un articolo che è venuto fuori sui giornali di UE, e chi sono mano, che è il chiacchiere dal comune di Amatrice, in particolare di una delibere che l'ha fatta il sindac, istituendo su iniziativa di quel comune una no tax area per imprese, la che chiste varesse di Coventà a intiva le permanenze di aziende di ste aree terremotate e in particolare vuoi lei le dichiarazioni che l'ha lasciata il sindac Pirozzi, la che dice sostenere l'economia è questione irrinunciabile. Sostenere l'economia di Amatrice, al dice il sindac, è per me una questione proprio irrinunciabile. Diversamente, non si interessi in affrontare un graduale spopolamento di queste zone, che renderà inutile ricostruire anche gli stiasi, le scuole, gli uffici e gli sglesi. Ecco, io vorrei partire di questa considerazione e sono passati i 40 anni dal terremoto con tutte le sue celebrazioni, sarebbe ben che facessimo un bilancio di furti retorici. È vero che non furlano sono stati sbrasti a ricostruire, o viene applicato una legislazione speciale che non sa consentire di tornare a fare le robe di corse, ma a 40 anni, come che l'ha scritto il sindaco di Amatrice, il bilancio di chiesi tornare a costruire, scuole tornare a costruire, uffici inglesi, è dal dot positivo, che è una situazione di tanti saris, non come montani, ma periferici del Friuli, terremotati. O stiamo notando ogni di più che queste zone si vengono sbandonate. Quindi un gran patrimonio, un gran sforzo economico che è stato fatto per ricostruire le abitazioni, chiese, fabbriche, tapanons, e per tornare a mettere in piedi i servizi in queste zone, a 40 anni di differenza, ha un bilancio negativo. Sono tutte queste robe che stanno venendo sbandonate, sono patrimoni che è relativamente new, quindi recuperabili immediatamente con poche spese, che è lì e aspetta di tornare a nascere un'altra volta a 40 anni di differenza. Lo disegno no, così a sensazione, ma sono idee di un altro articolo che è venuto fuori, da idee proprio dall'Istat, che in particolare per quanto riguarda la nostra regione, le danno come le seconde in tutta Italia con cui ha il numero di spopolamento. Chi sta lì che il Friuli si sta svuotando. Il Suarez che Patria Furlane aveva di mettere in pins per selezioni regionali dal 2018 con obiettivo 2020 è proprio quello di tornare a mettere in pins il Friuli. È una coesione sociale di tornare a fare su, di tornare a dare fiducia a ent e tornare a creare le condizioni perché le attività, se tornate in là in queste zone che sono state abbandonate, anche la ent viene già chiesa a disposizione e ti attende il sproc c'è chi coventa per tornare a insediarsi lì. Dopo di pensare che tornare a vivere con le qualità di vita di 40 anni fa, quindi non quindi garantì che vedi un reddito sufficiente e una tassazione inferiore, garantì servizi sul puesto, ma per fare questo abbiamo bisogno di avere una forza che non pensiamo che sia delle nostre, che sia in grado di contrastare o addirittura superare i partiti italiani, se abbiamo bisogno soprattutto da questi sostegni. Dei non sono man furlans, mandi.